bene le regioni che stiamo facendo, non basta avere un bel governo con la Lega che sta lavorando alla grande, serve anche vincere la prossima grande sfida che abbiamo di fronte, che è quella delle elezioni europee, perché non possiamo pensare di andare avanti così. È vero, dobbiamo battere i turni in Europa, ma serve un'Europa che ci ascolta, serve un'Europa disponibile. Il presidente della regione Veneto, Luca Zaia, ha partecipato alla manifestazione di Pontida sul Sacro Pratone, come lo chiamano i leghisti. Nel suo profilo personale il presidente Zaia ha dichiarato: ci sarò a respirare lo spirito della gente che porta avanti l'identità e il progetto politico della Lega. Ci sarò a ribadire che grazie alla Lega, se oggi tutti parlano di federalismo, quando anni fa lo facevamo noi, ci davano dell'essere razzisti. Oggi questa prospettiva federalista rappresenta la riforma più importante che si sta realizzando nel Paese grazie alla Lega. Il discorso del Presidente ha toccato vari aspetti, tra cui quelli politici, quelli relativi al federalismo e all'autonomia del Veneto. Al momento sembrerebbe che per ottenere l'autonomia per il Veneto non sia così semplice come ci si aspetterebbe. La manifestazione è stata molto partecipata, ha visto la presenza di numerosi rappresentanti dei territori connessi, tra cui il consigliere regionale Marco Dolfin, la parlamentare europea Rosanna Conte, la parlamentare Giorgia Aderuzza, i sindaci di Cavarzare e di Cona, rispettivamente Pier Francesco Munari e Alessandro Aggio, ma anche molti amministratori del nostro territorio. Da Chioggia sono stati una ventina i militanti leghisti che hanno partecipato a questo evento, che è senza dubbio di grande importanza per il popolo leghista. L'agenzia Venice Waterlink, in collaborazione con la Raffaello Navigazione, in aprile e in maggio vi accompagnano da Sottomarina a Venezia il sabato, la domenica e i festivi e alle isole Burano, Murano e Torcello la domenica. Per maggiori informazioni telefonare allo 041 8626 373 per prenotazioni online sul sito venicewaterlink.com.